Salve a tutti ragazzi, ecco qui una Olivetti M40 in non buone condizioni, diciamo carrello lungo, seconda serie, da revisionare. Diciamo che i meccanismi, la meccanica è a posto, ha soltanto dei problemi al carrello. Ha il carrello in alcune parti rotto. Ho tutti quanti i pezzi, l'unica cosa che come dico è da revisionare, se può servire. Ecco, questa guancetta ce l'ho, solo che è smontata, anche quest'altra. Se può servire per pezzi di ricambio, qui la parte bassa, se può servire per pezzi di ricambio, 50 euro. Spedizione in tutta Italia a 18 euro con Corriere Espresso.